Oh, salve, ho sognato un albero di Natale. La bete fa 11. Non era una bete, perché ero in Polinesia. Aspetta, scusi, in Polinesia che albero di Natale si adopera? Ah, in Polinesia che albero di Natale? Quello dei ciliegi. Il famoso ciliegio? Polinesia. E il puntale dove si mette sul ciliegio? Di fianco. Di fianco, zà. Lotta, vincere, è un gioco. Scusi, lo sa, no, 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 scappo. Lo sai che con una cinquina si vince unione di volte la puntata? Intangelato.